Magazzi! Alleluia! Vai! Fermate, marcatto! Se siamo persi la carrozza! Celentano Montesano, due attori superstar Ciao Adriano! Ciao Enrico, come stai? Beh, abbastanza bene Ti trovo Montesano Chi va a Montesano va piano e va lontano, caro Celentano Sono contento, abbiamo fatto un team proprio forte Sì, noi due insieme che potevamo fare, una cosa forte Benissimo Celentano Montesano Ma Eminenza, non si tratta di una donna No? Di un uomo Ma Eminenza, che cosa ha capito? Io a sabato sera vado giù in balera e vado a ballare Scusa, vai A ballare? Adriano Celentano, nel ruolo di Don Fulgenzio, il prete ballerino Enrico Montesano Nel ruolo di Orazio, il vetturino amico del Papa Mi gioco il cavallo, la licenza e la carrozza Ora, e vedi, andate, ma sparisci, essi buono Guarda che stavolta non me commuo Ma io dico sul serio, a cavalier Ma faccio in finestra col Papa Ci vuoi fare o no? Qua la mano Qua la mano, non solo un bel film Ma due film in uno, per un doppio divertimento Di un po', ma tu balli sempre da solo? Di solo Io mi chiamo Rossana, e tu? Io no E questo è Q Q Quasi un miracolo, Santità Qua la mano, un film da vedere due volte, perché è un doppio film Perdonatemi, Santità, ma io con l'italiano ci... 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 ci sgnoccolò poco Allora... parlo solo romanesco Romanesco? Mi piacerebbe sapere parlare in romanesco E certo, sarebbe meglio Perché se voi ai romani gli dite, cari fratelli Cioè, volevo dire... Così che da facci in finestra col Papa, eh? Chi taci? Luffone, disgraziato Io il Papa siamo amici, io sto così col Papa Rossana! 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 Oddio mio! Voi avete sempre voglia di scherzare Eccole, sono pronte Pegli subito Buon mio! Adriano Celentano, tutto rock e fede Allora lei sarebbe un prete Ma perché lei parla sempre al condizionale? Non sarei, sono Voi non avete mai visto un prete? Beh, nemmeno io Voglio dire un prete che balla Ma se non ballo io, chi è che balla? Enrico Montesano, un romano papale papale Buono e buono No, è buono Non ti piace Eh no, è che gli so cascate le gocce d'aranci dentro al sugo Perché vedete santità? Scusate, scusate un attimo Posso parlare papale papale? Parla pure papale papale, Orazio Noi a Roma l'aranci li mangiamo per frutta Benissimo Celentano Montesano Qualamare? Qualamare! Due film in uno per un doppio divertimento Yeah, we got a space, race romance